Le faccio, le faccio Prima di portami a letto Mi devi portare a cena Io l'ho Big Bambu Non l'ho dormi che hai il primo appuntamento Giusto così no? Bitch La tua tipa mi conosce Per dar mano io sei ombre Tu la chiami e non risponde Sono di mano e tu è canta Ragazzi Vi presento la mia nuova ragazza Sharon Ciao Sharon Mi piacere Shepul Mi piacere Tai Mi piacere Jay Allora vi piace o no eh Guarda che mercanzia abbiamo qui ragazzi Cosa ne pensi? E' simpatica anche carina Ma ho solo una domanda bro Quel culo è finto o è vero? Ma come cazzo ti permetti? Solo per sapere curiosità no? Ok va bene Allora controlla Ne sei sicura? Controlla Controlla A presto! Salta? Ancora? Basta, ti prego basta, ho visto abbastanza Ne ho visti di culo in vita mia, ma quella roba è un'opera d'arte, cazzo È rotondo, elastico, soffice e si muove da solo anche da fermo Benvenuti in famiglia, tesoro Ah, n***a Ah, n***a Dove vai? Sto andando dalla mia ragazza Non è più tua, bro Ma che cazzo, state scherzando ragazzi? Guarda qualcuno Appunto Non è più tua Negro, stai scherzando Passami il telefono un attimo Chi è? Grazie Pronto? Sì? Ufficio immigrazione, grazie N***a, seriously? Sì, c'è un individuo nero non regolare sul territorio italiano Figlio di Cori, cori in negro Andiamo Guarda fra come sono sulla web Guarda fra come sono sulla web Guarda fra come sono sulla web